All'ombra dell'ultimo sole, si era stupito il pescatore, aveva un sonco lungo il viso, come una specie di sorriso. Venna a spiaggia un assassino, gli occhi grandi da bambino, due occhi enormi di paura, erano gli sfochi d'avventura. E chiesa al vecchio dammi il pane, ho poco tempo e poca fame E dormo vecchio dammi il vino, o se te sono un assassino Vino più chiuso e becca al giorno, non si guardane pure intorno Ma adesso il vino spezza il pane, ma se diceva un fratello E la prima volta, non si guarda che ci sarò che ci sarò.